Siamo qui sul territorio per constatare un po' lo stato attuale, diciamo, archeologico del territorio. Stiamo valutando se in questi siti archeologici è opportuno fare prima una digitalizzazione per poi fare un restauro digitale, e tutto questo poi anche per sensibilizzare e promuovere i siti archeologici in tutto il mondo, per poi incentivare il turismo che sta qui in Iraq crescendo giorno dopo giorno. Speriamo presto di avere dei piani di azione sul territorio e iniziare presto i lavori qui in Iraq.